Salve a tutti, oggi facciamo la nostra mini intervista a Roberto Pereira Tercero. Roberto è uno psichiatra e psicoterapeuta familiare che ha avuto nella sua carriera e ha ancora nella sua carriera una serie di impegni molto importanti, primo fra tutti che è il presidente e direttore della scuola Vasco Navarra di terapia familiare, è stato presidente di Relates, che è la rete europea e latinoamericana di terapia sistemica, ed è anche presidente di un'associazione di cui forse ci parlerà, che è sorta in Spagna, che è quella di coloro che dal punto di vista professionale si occupano del tema di oggi. E qual è il tema di oggi? È la violenza filioparentale, un argomento, diciamo, che in Italia è poco dibattuto, è poco conosciuto, mentre nei nostri fratelli, nel paese dei nostri fratelli iberici, ha avuto una larga diffusione in termini di importanza, di preoccupazione e anche di intervento. A partire da Bilbao, dove è nata l'esperienza clinica del lavoro sulla violenza filoparentale, si è poi disseminata in tutta Spagna e in altri paesi, e in Italia ci stiamo arrivando, tant'è che approfitto dell'occasione per presentarvi questo libro, che è il libro che presenta un insieme di capitoli a carico di diversi autori, che è curato da Roberto Pereira, che è la traduzione dell'analogo libro in spagnolo, in castigliano. Quindi è un invito oltretutto a leggerlo, a comprarlo e a leggerlo. Dunque, la violenza filioparentale, Roberto, il titolo del libro, Tra segreto e vergogna, indica un elemento sommamente importante, e cioè che non è molto conosciuto l'argomento per un tema che ha a che fare con questi due sostantivi, il segreto e la vergogna, e anche probabilmente per altre ragioni. Ma come mai secondo te se ne parla così poco, perlomeno in Italia? Bueno, prima di tutto buonasera caro Maurizio, è un gran piacere per me questa interview per tutti le allievi e le docenti del IEFCOS, dell'Istituto de Terapia Familiare que tan bien diriges. È un tema, io credo, molto interessante, perché siendo como è già un problema diseminato nella società, tanta gente, tanti genitori stanno parlando di queste aggressioni dei figli, ancora è difficile parlare di questo assunto. E perché è difficile? Perché per i genitori il fatto che i figli aggredano, golpeen, despeguen, è una situazione molto dolorosa, ma al mismo tempo è difficile da assumere. Perché che dice la società quando vede a un niño, a un bambino, a un ragazzo, a un un adolescente, sì, portandosi male con i genitori? La gente dice, oh, che maleducato. E quando noi diciamo che è maleducato, noi stiamo parlando di che mal lo hanno fatto, lo hanno hecho i genitori. Per lo tanto, per i genitori è una situazione di vergogna parlare che dei figli les aggreden.
specialmente se i figli sono bambini, no? Perché l'età in donde aparece questo problema è molto ampia, molto diversa da bambini di corta età, adolescenti o giovani adulti. E è difficile per i genitori parlare di questo, è difficile accettare che sul lavoro educativo non ha sido troppo buona e pertanto è un segreto. È un segreto también perché la violenza intrafamiliare in generale è un segreto. Tutti noi abbiamo un mito di come deve essere la nostra famiglia, la famiglia perfetta. E la violenza distrugge questo mito, il mito della pace e dell'armonia familiare. Perdonami, noi qui abbiamo un modo di dire, cioè per dire la famiglia perfetta, la famiglia dove non c'è tensione, la chiamiamo la famiglia del mulino bianco, che è una marca di biscotti e di cose dolci che fa sempre vedere una famiglia magnifica e meravigliosa in cui c'è solo amore, c'è solo comprensione, c'è solo vicinanza. E quindi per dire, probabilmente per adoperare questo tuo termine, la violenza distrugge il mito della famiglia del mulino bianco. Esatto, molto bene. Esa es la cuestión. Es difícil parlare per la vergogna di essere aggredito per il proprio figlio e per la distruzione del mito della famiglia del, come si dice? Mulino bianco. Del mulino mulino bianco. E ancora, y también por las consecuencias que pueden tener por ejemplo, una denuncia judicial, ¿no? Ir a la justicia a denunciar al figlio puede tener unas consecuencias que en tantísimas ocasiones ai genitori les retraen, hacen que no lo hagan y no hablen de ello. Quindi la paura proprio di rivolgersi ai tribunali, perché questo ugualmente sarebbe un grande smacco, una grande dichiarazione di impotenza, di difficoltà, di errori, no? Bene, bene. Quindi questi sono alcune dei perché questa situazione non viene a galla, no? Tranne quando, come dici tu nel libro, tranne quando queste situazioni diventano al limite, limiti estremi e quindi ci sono degli assassini, ci sono delle situazioni molto orribili, molto, molto violente, e allora quello però diventa un'altra cosa, no? Mentre invece nel tuo libro, nella vostra esperienza, e voglio sperare anche nella nostra prossimamente, ci occupiamo di quelle situazioni meno drammatiche, meno estreme, ma più passibili di intervento. Senti Roberto, potresti darci qualche idea di tipo proprio descrittivo della situazione della violenza filoparentale? Da che cosa è caratterizzata questa violenza filoparentale? Ti voy a mostrare alcuni slides in italiano, questo è facile, acerca della definizione e tipi di violenza genitoriale o filoparentale. Noi stiamo parlando di condotte di violenza fisica, aggressioni, spintoni, lancio di oggetti, o verbale, insulti ripetuti, minacce o non verbale, come minacce di aggressione, rottura di oggetti preziosi, realizzate in maniera ripetuta verso i genitori adulti di riferimento. Allora, violenza fisica, verbale o non verbale, ripetuta contro i genitori o adulti di riferimento. Posso essere la nonna o il trabajador, lavora, come si dice, la persona che lavora. L'educatore sociale, sì. L'educatore in un piso di accoglimento. Sì, una casa famiglia, sì. Sì. E che cosa escluye questa definizione? Escluye il parricidio. No es una violencia extrema, come tu has detto hace un momento.
es un proceso violento que va de menos a más. Entonces, excluimos el parricidio o la violencia cuando hay una grave disminuzione dello stato di coscienza, nell'autismo, ritardo mentale grave o nei disturbi del pensiero, le intossicazioni o disturbi mentali organico. Sì, quando, per esempio, un toxicómano puede en plena... Crisi. En plena situación de búsqueda de droga, puede agredir a sus padres. Pero cuando pasa esta intoxicación, no se repite el comportamiento, no estamos hablando de violencia filoparental. La violencia filoparental es algo che si hace conscientemente. Ok, quindi quando il soggetto violento lo è violento, per esempio per l'uso di sostanze, di fatto lo escludiamo da questo quadro, no? Perché questa violenza filoparentale deve avere come una delle caratteristiche la coscienza di fare del male. Exacto. Y se trata de un nuevo modelo de violencia intrafamiliare che sta legata in parte al controllo e al potere, come il resto dei tipi di violencia la violencia intrafamiliare, però también in parte al conseguimento di obiettivi. A questo è differente dell'abuso in bambini o la violenza in la coppia. Y succede in tutti i tipi di famiglie, monoparentali, nucleari, ricostituita, adottiva, de escassi recursi, famiglia ricca, aristocrati, borghesi, proletariato, tutte le famiglie. E aggrede bambini, adolescenti e giovani apparentemente nella norma, e a menudo con condotte violente più o meno diffuse, ma che spesso si limitano all'ambiente familiare. Ecco, quindi questa è una cosa importante. Tu dici che questi soggetti, quindi bambini, adolescenti o giovani, sono violenti soprattutto nell'ambiente familiare. Fuori lo sono meno, non lo sono affatto. Bene. Questo è. In occasione solamente la violenza si produce all'interno dell'hogar. E questo è similare, per esempio, della violenza di coppia. La violenza di coppia è molto frequente che la violenza sia solo all'interno della famiglia. ¿No? È frequente il consumo di sostanze, perché il consumo di sostanze è frequente in adolescenti e giovani, ma non costituisce il focus del problema, è un facilitador, un catalizzador dell'apparizione della condotta violenta. Y es una violencia que se procede generalmente en escalación. Se inicia con violencia verbale, insulti, minaccia, e passa a rottura d'oggetto, minacce più grave e finisce con aggressione fisica ogni volta di natura più grave. E questo processo può durare anni. E non stiamo parlando di violenza di genere. Perché la violenza può venire dal bambino, del figlio alla mamma, del figlio al padre, al padre, della figlia alla mamma, della figlia al padre. No hay una cuestión de género en la violencia. È vero che más frecuentemente sono aggrediti la mamma. E perché questo? È perché ancora oggi in dia la mamma è più prossimo a figli, più vicina. Più vicino. Ancora più, sta più más en la casa, Sì. y es más fácil que cuando se desencadena la agresión y cuando aparece la agresión, è más facile che la mamma stia allí. Sia nel domicilio, sia a casa. E prossima al figlio o figlia aggressivi. Però non è una questione
de género. Bene. Bene. Allora, andiamo a un'altra domanda. Qual è la tua opinione quali sono i contesti nei quali può apparire la denuncia della violenza filioparentale e quindi anche l'esigenza di un intervento sulla violenza filioparentale per creare premesse differenti, per non aumentare queste escalation? Ecco, quali sono i contesti in cui si creano queste domande? Bueno, habitualmente hay due tipi di demanda. Una demanda volontaria per parte della famiglia e una demanda por parte del contesto giudiziale. Giudiziario. Giudiziale. Quando un genitore va a denunciar a la policía o al juzgado la violencia, usualmente en España, y yo creo que también en Italia, la justicia pide una intervención familiar. Porque hay un consenso en que este es un problema eminentemente familiar. Las familias quieren che cesse la violenza, non quieren che cesse la convivenza. Questo è importante, no? Mi permetti di sottolinearlo. Dalla stessa famiglia che chiede magari un intervento o comunque l'idea è che non ci debba essere una dispersione del nucleo familiare, ma che invece cessi la violenza che si sta producendo, sì. Che rimanga la convivenza. Esatto. Quando hai interruzioni individuali, per esempio hai una separazione del figlio della famiglia, va a un centro per una intervenzione, se non si lavora al mismo tiempo con la famiglia e non si modifica il funzionamento familiare, quando il figlio ritorna alla famiglia, perché in tantissime occasioni è un figlio che non è minore di età, no? Minore di età? Sì. Minore, un minore. È minore e por tanto tiene que retornar, dopo la intervenzione tiene que retornar a la famiglia. Se non si è cambiato il funzionamento familiare, la possibilità di ripetizione dell'apparizione di violenza è altissima. È altissima, certo. Sì. Por tanto, es necesario laborar siempre con la familia, sea un petito voluntario o sea un petito forzoso remitito, inviato per la giustizia. Sì, bene. Quindi già stiamo entrando nell'ultima domanda che ti volevo porre di questa breve intervista è, dato che avete accumulato un'imponente quantità di casi clinici, quindi di esperienza clinica in questi settori, a partire da Bilbao un po' in tutta la Spagna, volevo chiederti se ci illustravi così per grandi punti quali sono gli interventi più efficaci in queste situazioni. Sì. Bueno, como ya he detto, prima di tutto la necessità di cominciare l'intervenzione con la famiglia e plantear a la familia que es un problema de tutti y que tutti debe colaborar para solucionarlo. Entonces, noi entendíamos que hay 3 momentos importantes para intervenir en el proceso de la violencia filioparental, porque hemos dicho que la violencia filioparental es un proceso en escalation que dure anni probablemente. Entonces, según gli anni, según el proceso, podemos intervenir en un primer momento cuando hay un conflicto en la pareja de los padres. Nella coppia dei genitori, sì. Dei genitori, un conflitto nella coppia dei genitori che sta incluyendo, triangulando al figlio.
es il processo che podemos encontrar all'inizio. Come sempre, la triangolazione è un processo che la prima etapa è satisfactoria per il figlio e per il genitore aliado, ma con il tempo si convierte in algo pesante per il figlio. Y el figlio o la figlia en algún momento le dice al progenitor aliado, tienes que decidir con quién te quedas, ¿sí? Devi decidere con chi stai. Sí, con tu esposo o esposa o con me. En la violencia filoparental el progenitor se queda con el figlio y la relación de alianza previa que había se vuelve una relación de pseudocopia entre il figlio, la figlia e il genitore. Non è una questione di genere. Posso essere figlia e mamma, figlio e padre. Sì. Non è una questione di sesso, è una questione di alleanza. Allora, se ho capito bene, tu dici che questa triangolazione, che è diciamo, la base malata della situazione data, all'inizio è veramente molto comoda, soddisfacente per tutti, soprattutto per il figlio, ma crescendo comincia a diventare un peso. E allora si arriva a quel punto in cui tu dicevi che il figlio o la figlia fanno una specie di come dire, danno un'alternativa secca al genitore con cui erano alleati, dicendo: ma tu vuoi stare con me o con il tuo partner? E quello che dici, se ho capito bene, è che la violenza filoparentale accade quando la risposta del genitore è: voglio stare con te, figlio. Non ancora. Il secondo passo, il secondo momento, è quando i genitori e figlio si quedano juntos, la coppia si separa, si divorzia o continua insieme, ma è un divorzio emozionale. No? Il figlio e la figlia occupa il lugar edipico dei genitori o del papà o della mamma. Y la relación se hace fusional. Fusionale, sí. Sì. È una relazione pseudo-mutuale, amorosa. Y eso, durante un tiempo están muy felices, están como enamorados, pero eso supone que no se puede abrir a otras relaciones, porque la incorporación de una fiancetta, un novio, una novia, una fiancetta, è un attentato a esa relazione di pseudocopia. Quindi niente fidanzati o fidanzate? Non posso ser, porque è un ataque para esa, è come una questa fusionalità. Sì. Sì. In questo momento i genitori, normalmente i genitori, posso essere il figlio, intenta evitar que se abra la relación a una tercera persona. Trata de bloquear la salida de los adolescentes, por ejemplo, de la casa. Sí, sí. Y las primeras acciones violentas vienen porque el joven, o la giovane, l'adolescente, busca più spazio personale. È come dire, déjame respirar. Ok, quindi lo spazio che il figlio o la figlia chiedono normalmente per l'età per andare fuori viene vissuto come una minaccia dal genitore che dice: no, tu rimani in casa. E quindi lì dicono questa frase: lasciami respirare, no? Sì. Cioè sì, perché las hormonas en gli adolescenti stanno cambiando, ¿no? El tabú del incesto impide que eso se alivie con la pareja, la pseudocopia genitoriale. La pseudocopia genitoriale, Exacto. sì. Entonces, las primas reacciones violentas tienen que ver con esta situación. Y la cronificazione, che aparezca il processo di violenza filoparentale, dipende della risposta dei genitori a queste prime attuazioni violente. Sì.
se la risposta dei genitori è tratar de volver a la situazione anteriore e pertanto non reaccionare claramente con firmeza y decir basta, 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 basta. no puede suceder más. Si questa non è la reazione, sino che in tantissime occasioni il genitore lo che busca è ganar de nuevo una buena relazione con il figlio o la figlia trattandole bene. E la risposta alla conducta violenta è una recompensa. Y eso refuerza que se siga utilizando la violencia. Quindi, diciamo, questa ricompensa è il tentativo del padre o della madre, del genitore, di mantenere le cose così come sono, l'alleanza perversa, e quindi di fronte alla violenza, anziché reagire in un modo forte, si ricompensa, no? E quindi questa ricompensa è il rinforzo, produce il rinforzo. ¿Y qué sucede con el figlio? El figlio dice, yo con la violencia obtengo cosas. Posso ottenere libertà di azione, posso ottenere più dinero, posso ottenere vantaggi. Y al mismo tiempo eso no supone la ruptura de la relazione. Tutti vantaggi. Certo. Y questo è lo che convierte esta situazione di violenza filoparentale in una violenza che si prolunga durante molto tempo. Molto tempo. Sì. Allora, la intervenzione deve tenere in conto qual è il momento del processo. Si è al principio, la triangolazione, si è la fusione emozionale o si è quando... Nella cronificazione. Sì, la cronificazione. Bene. E secondo te ci sono dei profili dei terapeuti che sono più adatti per lavorare in questo campo? Cioè, secondo te, per esempio, un professionale che abbia un grande fastidio nel vedere questa violenza può lavorare in questo campo? No, eso no puede ser. No es fácil adoptar una posición de neutralidad cuando hay violencia intrafamiliar. Pero especialmente la violencia filioparentale noi abbiamo tener en cuenta che i ruoli sono intercambiabili. E che chi è definito come aggressore in un momento può essere definito come vittima in altro momento. Un altro momento. Sì. E può avere un cambiamento del ruolo. Okay. E che hai e che noi parliamo di che questa è una patologia dell'amore. Perché sempre tutti i genitori e figli dicen que ellos se siguen queriendo. Che continuano a amarsi. Continúan amándose a pesar de la situación de violencia. Okay. Y que no quieren, el figlio no quiere irse de casa, i genitori no quieren que el figlio salga de la casa. Esca, sì. Lo que quieren es resolver la situación de tensión y de violencia. Di tensione e di violenza. Allora, dunque, noi non vogliamo raccontare tutto, Roberto, vero? Perché intanto quelli che ci seguiranno potranno comprare questo libro e potranno seguire le iniziative che faremo insieme, che seguirai a fare tu, che faremo insieme con IEFCOS, in cui saremo anche più chiari, più larghi come spiegazioni e quant'altro. Nel libro, l'ultimo capitolo a cura di Alessandro Rudelli fa una sorta di rilettura della situazione italiana a partire dal contesto giudiziario. Ma anche questo non voglio che sia troppo, perché come tutti i buoni gialli non va mai detto subito chi è
l'assassino. E quindi vi lasciamo con questo sapore di interesse che credo che siamo riusciti sei riuscito a darci. Ti ringraziamo tantissimo, sicuramente troveremo occasioni di riprendere questa cosa e quindi grazie ancora a Roberto Pereira III e ci rivediamo alla prossima intervista. Salve a tutti. Grazie a te. Ciao. Ciao.